Perchè io sono eccentrico e porta a caramella, un buco quando è sciammeria, e va appeso in paranella. Volo del senso nebbone, corteggiato l'acquarto, nei due eleganti cirriconi io entro, e mi diverso. Sono matto per la volta, ma dici davanti a una ragazza più una collina, non fa adesso ci possa. E bionde, frule e falte, ma che faccia la corda, e complimenti all'estera, giovane a tutta parte, al mio prospetto i giovani, che sono me, dei marmotti, cadano a melle e femmane, ma via, e sì, capocchi. Sono matto per la volta, ma dici davanti a, la ragazza più una collina, quando fa da raggio mossa. Le un'appare ferio, quando la cervella, le donne scontruvano, e per il cervello, le pavole si accarazzono, il giorno abbastecciate, e nelle più piccoli fagiche, non mi mandano a ammasciate. Solo matto per la volta, ma sbagliati davanti a, quale cosa più la collina, vengo a fare da raggio mossa. Vengo a fare da raggio mossa.